nossa Bíblia em Efesini capítulo 6. Efesini capítulo 6. Aleluia, Senhor. Aleluia. Efesini capítulo 6, versetto 10. Dice: del resto, fortificati nel Signore e nella forza della sua potenza, rivestitevi della completa armatura di Dio, affinché possiate star saldi contro gli insidi del diavolo. Il nostro combattimento, infatti, non è contro sangue e carni, ma contro i principati, contro le potenze, ma contro i dominatori di questo mondo di tenebre, contro le forze spirituali della malvagità che sono nei luoghi celesti. Perciò prendete la completa armatura di Dio, affinché possiate resistere nel giorno malvagio e restare in piedi dopo aver compiuto tutto il vostro dovere. State dunque saldi, prendete la verità per cintura dei vostri fianchi e rivestitevi della corazza della giustizia. Mettete come calzatura ai vostri piedi lo zelo dato al Vangelo della pace. E prendete oltre a tutto ciò lo scudo della fede, con il quale potrete spegnere tutti i dardi infuocati del maligno. Prendete anche l'elmo della salvezza e la spada dello Spirito, che è la parola di Dio. Pregate in ogni tempo per mezzo dello Spirito, con ogni preghiera e supplica, e vegliate a questo scopo con ogni perseveranza. Pregate per tutti i santi e anche per me, affinché mi sia dato di parlare apertamente per far conoscere con franchezza il ministero del Vangelo, per il quale sono ambasciatore in catene, perché lo annunzi francamente come conviene che ne parli. Amen. Accomodate. Amen. Signore, noi siamo davanti alla tua presenza e crediamo, Signore, che tu parlerai al nostro cuore. Siamo sicuri di questo, Signore. Padre, ti chiedo di veramente attivare un'unzione questa sera, che possa fluire nella mia vita quello che tu hai per il tuo popolo, Signore. Abbiamo bisogno di te, Signore. Bisogno di te, Signore, veramente, Signore, per fortificare la nostra vita, Signore. Io voglio essere un strumento, Padre, per la tua Chiesa, affinché la tua Chiesa, Signore, possa crescere, possa essere edificata. Padre, noi vogliamo entrare veramente in quel posto, Signore, dove tu parli con noi, dove, Signore, i nostri orecchi sono pronti a ascoltare la tua voce, la voce dello Spirito Santo. Che questa sera, Signore, è così veramente, Signore, noi sentiamo, sappiamo che tu ci sei, Signore. Veramente, Padre, noi vogliamo ringraziarti per il privilegio di fare parte di una generazione, Padre, che romperà gli schemi, che romperà, Signore, che spezzerà veramente ogni legalismo, ogni religiosità, Signore. Noi vogliamo, Signore, lodarti. Aiutaci, Signore, a capire ogni cosa, Padre, affinché la tua opera possa crescere. Questa sera, Signore, vogliamo parlare di battaglie spirituali. E sappiamo, Padre, che quando parliamo di queste cose ha sempre, Padre, un modo che il nemico prova di distrarre la Chiesa, ma nel nome di Gesù Cristo noi, Signore, siamo sottomessi all'azione dello Spirito Santo e rifiutiamo ogni azione del nemico nella nostra vita, nella nostra mente, nella nostra anima, e che il nostro spirito si sottometta allo Spirito di Dio in questo momento, nell'autorità che è nel nome di Gesù Cristo. Signore, noi vogliamo lodarti, noi vogliamo, Signore, dare a te, Signore,
le cose che ancora magari in questa giornata ci impedisce, Signore, di stare nella Tua presenza. Signore, a volte alcuni di noi siamo preoccupati, ansiosi, o chissà, Signore, con tante cose, Signore, da veramente mettere nel Tuo altare. E se magari non abbiamo avuto, Signore, la sensibilità in mezzo alla lode, Signore, per fare quello, per mettere, Signore, il nostro sacrificio nell'altare, Signore, che veramente ognuno di noi possa in questo momento lasciare, Signore, il sacrificio nell'altare, lasciare veramente, Signore. Padre, nel nome di Gesù Cristo, noi non vogliamo, Signore, veramente stare con il nostro cuore pieno di ansietà e di preoccupazione, ma vogliamo che il Tuo Spirito Santo parli con noi questa sera. Aiutaci a capire la Tua parola, da rivelazione alla Tua Chiesa, che sia una parola rema nel nome di Gesù Cristo, che sia viva, che sia efficace, che possa veramente dividere l'anima dello Spirito e che possa fare, Signore, di cristiani veri, combattenti, Signore. Nel nome di Gesù Cristo, Padre, noi vogliamo lodarti, Padre, e dare a Te l'onore e la gloria nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. Grazie. Voglio parlarvi oggi di battaglie spirituali, anche se continuerò con questo tema per qualche giorno. Sento che dobbiamo crescere e dobbiamo sapere con chi stiamo lottando. Di solito le nostre battaglie rimangono nel livello terra, e noi sappiamo che la battaglia non è in questa terra. La nostra battaglia è in un luogo celeste, è quando noi combattiamo non contro le potestà e non contro le persone. Molti di noi non riusciamo a vincere perché stiamo ancora lottando contro le persone. È logico che ci sono tante persone che purtroppo hanno ancora molta influenza di Satana nella sua vita. A volte alcuni sono anche posseduti, coloro che non hanno dato la sua vita interamente a Gesù Cristo. Ma la nostra lotta sarà sempre contro le potestà, contro i dominatori di questo mondo. In questo esatto momento sta succedendo una battaglia spirituale. In questo esatto momento. Io credo che di quando noi ci alziamo esiste una battaglia affinché possiamo desistere, affinché possiamo mollare, affinché possiamo lasciare tutto e tornare al regno delle tenebre. Questa è la strategia del nemico. Il nemico non vuole perdere mai, vuole sempre che coloro che sono stati un giorno strumenti del suo regno possano tornare di nuovo a essere strumenti del suo regno. E quindi il nemico non molla, è sempre lì a influenzare nella tua vita, a provare contro la tua vita, affinché tu possa pensare a volte di tornare indietro, anche se difficilmente noi avremo questi pensieri. Certamente a volte abbiamo pensieri di mollare in qualche situazione della nostra vita, ma credo che di lasciare Gesù Cristo, un giorno che lo abbiamo trovato, non vogliamo lasciarlo mai. Amen? Non vogliamo lasciarlo mai, perché sappiamo che la nostra vita dipende di Lui. Amen? Quindi siamo in un combattimento. Mentre noi lavoriamo, mentre studiamo, mentre mangiamo, ha una battaglia nel mondo spirituale. La battaglia spirituale è anche un conflitto dentro della nostra anima, quindi non è solo esterno, ma è anche interno. Succede qualcosa dentro di noi che molte volte noi non riusciamo a gestire, e in quel momento possiamo perdere la guida della nostra vita e lasciarsi andare e perdere una battaglia. Quindi le nostre battaglie non sono solo esterne, ma è anche interne. E io credo che la battaglia più difficile di vincere non è la esterna, ma è la interna. Perché l'esterna io combatto nel nome di Gesù, la esterna io combatto col sangue di Gesù, e la interna, che sono i pensieri che sono nella nostra mente. La Bibbia dice che tutte le cose, tutte le malvagità, tutte le cose che sono in questo mondo procede del cuore.
dentro della nostra vita. Avete visto quello che hanno fatto ieri sera a Londra? Il ragazzo che lo ha ucciso, l'altro soldato, davanti a tutti, senza neanche pensare, con un coltello così. Non hai solo ucciso, ma dopo hai tagliato la gola. E hai detto, noi non ci fermeremo. Quindi io dopo guardavo, no, perché vedevo il video, dopo ho visto il corpo del soldato buttato per la strada, e io dicevo, Signore, come? E addirittura questo ragazzo che parlava davanti alla TV, freddo. E io dicevo, Signore, come l'uomo ha un cuore malvagio così? È logico, è pieno di ribellioni, perché lui diceva, in Afghanistan muoiono tutti i giorni donne, persone così. Però tutto nasce dentro del cuore. E la Bibbia dice, infatti la Bibbia dice, sono le cose che noi dobbiamo custodire il nostro cuore. E quando dice il nostro cuore, non è l'organo vitale, è dove procede tutti i nostri desideri, dove procede la nostra emozione, dove procede il piacere, è in quella zona, in quella area, dove si nasce tutti i pensieri di guerra, come dice la parola di Dio. Le guerre addirittura nascono di dentro dell'uomo, non nascono di fuori, nascono di dentro. E dopo è logico che il nemico, insieme a quello che noi abbiamo dentro, potenzializza ogni cosa affinché possa diventare ancora più grande. Una cosa che voglio lasciare chiara è che dobbiamo avere un equilibrio quando parliamo di battaglie spirituali. Non valorizzare troppo il nemico, ok? E non sottovalutarlo anche. A volte ci sono due estremi. Gente che vede demoni in tutto. È vero o no? Gente che vede azioni del nemico in tutto. Ah, è il demone. È il demone. È il diavolo che è contro la mia vita. È il diavolo. E gente che non pensa mai che può essere un'azione del nemico nella sua vita. Parlavo con una persona oggi e io dicevo, fino a che tu non riconoscerai che questo ti fa male, tu non riuscirai a uscire di questo problema. Quindi a volte perché noi sottovalutiamo, ma è qualcosa, pastore, questa cosa non vinco. A 6 mesi fa ho ascoltato un ragazzo che mi ha detto, pastore, io sto fumando marijuana, e io ho detto, tu non ci fermerai nella marijuana? E lui ha detto, sì, quando voglio io mi fermo. Io ho detto, sei sicuro? E lui ha detto, sì. Io ho detto, io sono sicuro che tu non ci fermerai, perché non è così. Se tu non prendi una decisione davanti a Dio, tu andrai avanti e avanti e avanti. E a poco tempo fa ho saputo che non è solo nella marijuana, è già nella cocaina e nell'eroina. Quindi a volte noi sottovalutiamo perché pensiamo che non ci sarà nessun problema. Noi non possiamo essere estremisti di pensare che demoni in tutto, perché sennò daremo colpa del nostro carattere, del modo che siamo, tutto a Satana, e non possiamo neanche sottovalutarlo pensando che quelle cose che succedono nella nostra vita non vengono dalla sua azione. Amen? Allora, ma dove esiste questa guerra? Dove noi possiamo vedere la battaglia spirituale? Tra la carne e lo spirito, la Chiesa e il diavolo, tra le nazioni. Noi vediamo molte battaglie che stanno succedendo in questo stesso momento e noi non ci rendiamo conto. Nella parola di Dio
esistono 50 passi della scrittura che parlano di battaglia e 250 di guerra. Quindi ci rendi conto che anche se la Bibbia parlava di guerra tra le città, guerra tra le nazioni, molte volte stava parlando di cose spirituali che stavano succedendo. Quindi, ma qual è la definizione di battaglia spirituale? Amate, oggi sto male. Quando noi abbiamo letto qui in Efesini, dicendo, fortificatevi nel Signore e nella forza della sua potenza. Ci sono 3 cose che Dio non ci ha dato. Ok? Ci sono 3 cose. Quando noi preghiamo il Padre nostro, qual è il finale del Padre nostro? A Dio sia a Dio sia la gloria, l'onore e il potere, no? Amen, la potenza. Tutte queste cose sono di Dio. Amen. Ma quando Dio non divide la gloria con nessuno, dice la parola di Dio. Amen. Noi possiamo ricevere gloria? No. Noi riceviamo onore? Sì. Noi riceviamo autorità? Ma di chi è l'autorità? Di Dio. Quindi una cosa che dobbiamo mettere nella nostra mente, che l'autorità non è mia. Non ho conquistato io. L'autorità è di Dio, che attraverso Gesù Cristo Lui ha dato l'autorità alla Chiesa, e dal fatto che io faccio parte della Chiesa ho ricevuto il beneficio dell'autorità in Cristo Gesù. E è per questo che io ho l'autorità. Non ho l'autorità perché sono buono, io ho l'autorità perché attraverso il beneficio dal quale io godo di essere parte della Chiesa, allora io ho l'autorità. Quando noi vediamo fortificatevi nel Signore, nella forza della sua potenza, e dice rivestitevi della completa armatura di Dio affinché possiate stare saldi contro le insidie del diavolo. Cosa sono insidie? Trappole. Contro le trappole del nemico. Io mi ricordo che Simone molti anni fa ha dato un studio di trappole, di insidie del diavolo. E il nostro combattimento infatti non è contro il sangue e carne. Noi possiamo dire lì che il nostro combattimento infatti non è contro il marito, non è contro la suocera, non è contro il cognato, non è contro il suocero, non è contro il genero, non è contro il figlio, ma il nostro combattimento è contro chi? I principati, le potenze, i dominatori e le forze spirituali. Quindi esiste un livello qui, se noi entriamo in questo livello, io vi porto dopo della ultima fase del livello di intercessione. E lui dice, prendete la completa armatura di Dio. Basta prendere solo l'elmo della salvezza? No, devo prendere la completa armatura. A volte molti di noi abbiamo soltanto l'elmo della salvezza e vogliamo combattere col nemico. Amato, l'Apostolo Paolo dice, prendete la completa armatura di Cristo. Senza la completa armatura di Cristo non posso vincere, perché la mia autorità, la mia forza sarà a metà. Quando noi diciamo completa, devo prendere tutta la parte dell'armatura. Vi ricordate qual è la parte dell'armatura senza guardare? L'elmo? La corazza? La cintura? I sandali?
del Vangelo della pace. Lo scudo, la spada. Questa è una cosa che noi dobbiamo ricordare sempre. Molti di noi pensiamo che questa è una preghiera che facciamo ogni tanto quando entriamo in intercessione. Amato, rivestirsi, prendete la completa armatura. Io ti dico una cosa, un soldato, lui non dorme con l'armatura, è certo. Ma quando è in guerra, tu hai già visto un soldato come dorme? Lui dorme con la divisa. Deve dormire con la divisa perché se succede qualche problema, lui è già pronto per poter combattere. Molti di noi lasciamo l'armatura da parte e quando abbiamo bisogno dell'armatura noi andiamo a prendere. Aspetta che noi abbiamo imparato dell'armatura, aspetta che vado a prendere l'elmo della salvezza che protegge la mia mente, vado a prendere la corazza della giustizia. E allora hai già visto quelli soldati che non prendono l'armatura e come non usano, non è qualcosa, non è un stile di vita, non sa neanche come mettere, e dopo esce di casa tutto storto. E il nemico vede subito e dice: questa è una preda facile, la sua armatura non è aggiustata. Il Signore ci chiama a aggiustare la nostra armatura, a tutti noi, a tutti noi, cominciando dal più piccolo al più grande. Tutti noi, nessuno escluso. Abbiamo bisogno di imparare che da soli, senza rivestirsi dell'armatura, noi non possiamo resistere l'insidia e i dardi infiammati del nemico. Molti di noi siamo stati infiammati con i dardi del nemico perché in qualche momento nella settimana eravamo senza la corazza della giustizia. E qualcosa è entrato nel nostro cuore, ha ferito la parte vitale e ha contaminato tutta la nostra vita. Oggi vedevo nel telegiornale, non so se avete già visto, un signore che lui ha di verrughe in tutto il corpo, addirittura le sue mani si sono diventate come radici di albero, le sue mani e i suoi piedi. Lui cammina come un albero, e i dottori sono andati in quella tribù per vedere che cosa stava succedendo. Hanno fatto l'analisi e hanno visto, amato, che dal fatto che lui è stato contaminato con una verruga e non ha preso cura, non è andato da nessuna parte, perché in queste tribù che a volte devono fare, mi sembra che dovevano fare un giorno di barca per poter arrivare in questa tribù, allora questo ragazzo sta perdendo tutta, diciamo, questa parte delle gambe, tutte le sue mani, perché una verruga ha contaminato tutto il corpo. È come più o meno il cancro, inizia in qualche parte del nostro corpo. Ma se noi non identifichiamo qual è la parte che è contaminata, amato, può contaminare tutto il corpo. Per questo che è importante avere l'armatura in tutto il corpo. Per questo che è importante rivestirsi e aggiustare l'armatura e non lasciare che nessun dardo infiammato del nemico venga a attingere la nostra vita. Amen. Esiste un pastore, lui definisce la battaglia spirituale, lui dice: la battaglia spirituale è una realtà. Amen. Non è fiction, non è, ah no pastore, no, sono nei libri. No, battaglia spirituale è reale. Quanti di voi si alzate a volte al mattino e sembra che siete stati
picchiati tutta la notte. Quanti di voi a volte state dormendo e sentite che qualcuno vi prende per la gola? Amato, noi diamo per scontato queste cose, ma sono parte della battaglia spirituale. Satana non gioca, non gioca. Ognuno di noi è in una battaglia. La Bibbia ti dice questo. Gran parte della vittoria deriva dall'essere consapevoli di questa realtà. Se tu neghi la realtà della battaglia spirituale, sei fuori, non riuscirai a combattere. Terzo, non si tratta di combattere il nemico 24 ore su 24, ma semplicemente di essere coscienti che si è in guerra. Devo stare vigilanti. Amen? Non è che tutti i giorni io sono così. Vediamo, il mio padrone, il mio datore di lavoro è arrivato, credo che il nemico lo sta usando. No, non è questo. A volte naturalmente vuole fare questo, non neanche nel mondo spirituale. Alcuni volevano dare un viaggio per il datore di lavoro, solo di andata, non di ritorno. Quindi essere consapevoli che siamo in guerra. Quarto, il nemico si fa forza della nostra ignoranza, si fa forza di ciò che noi non conosciamo. Egli ci attacca sulle cose che non conosciamo, perché Satana è nelle tenebre, egli lavora nelle tenebre. Nella Bibbia sono paragonati alla ignoranza. Quando noi parliamo tenebre, nella Bibbia sta parlando di ignoranza. E la parola di Dio in Osea cosa dice? Il mio popolo perisce per mancanza di conoscenza. A volte la nostra definizione di ignoranza, perché nella nostra nazione, soprattutto in Brasile, se tu chiami una persona di ignorante, tu lo stai chiamando di asino, è vero o no? In Brasile è così, se tu dici tu sei ignorante, tu lo stai dicendo che lui è un asino, che lui è una persona, come si dice, senza nessuna istruzione, no? Tu sei ignorante. E quindi è proprio forte dire questo in Brasile. Se tu dici a qualsiasi persona questo in Brasile, e magari sei nel traffico e tu dici questo a qualcuno in Brasile, avrà problemi. Avrà problemi. Sono sicura che avrà problemi. Quindi l'ignoranza è una delle azioni di Satana nella nostra vita. Io voglio parlarvi di 3 nemici questa sera. Voglio parlarvi di come vincere, no, la battaglia spirituale. Prima cosa, superare l'ignoranza. Terza, scoprire le tenebre. Secondo, terza, impossessarsi dall'autorità. Quando dico impossessarsi non è mia, ma utilizzare, ok, l'autorità. Quindi prima, superare l'ignoranza. Secondo, scoprire le tenebre. Terzo, impossessarsi dell'autorità. Perché devo superare l'ignoranza? Perché fino a quando tu sarai nell'ignoranza, il nemico ci mantenerà legato e non riuscirà a capire il piano di Dio per la tua vita. La ignoranza molte volte, amato, produce alcune cose nella nostra vita. La ignoranza produce manipolazione. Quando un popolo ignorante non conosce le leggi, non conoscono i suoi diritti, è molto facile di essere manipolato. E è la stessa cosa nel regno di Dio, amen? Perché noi facciamo parte di un regno, amen? Quindi ha anche le leggi spirituali. E quando noi non conosciamo queste leggi, siamo facili di essere manipolati. Siamo molto facili di essere manipolati. E è per questo che si nascono false dottrine, nascono falsi profeti e molte volte manipolano la vita delle persone affinché di poter portare le persone allo sbaglio.
E chi riceve manipolazioni farà manipolazione. È un ciclo. Se io ricevo, se io lascio essere manipolato, io manipolerò anche le persone. Quindi la manipolazione è la prima conseguenza della ignoranza. Se tu, quando io dico di ignoranza, è di riconoscere, di sapere conoscere la parola di Dio, conoscere i tuoi diritti che tu hai nel Signore Gesù Cristo, conoscere quello che Gesù ha fatto per te nella croce, prende l'autorità che il Signore ci ha dato per utilizzare, iniziare a muoversi come figlio di Dio e dire: io riconosco che io ho diritti come figlio di Dio. Quindi fino che io non riconosco, non conosco questi diritti, sono nella comunità e sarò manipolato. E quanti di noi siamo manipolati? Secondo, miseria. Quanta gente è nella miseria perché è nella ignoranza? Quanta gente? Amati, ci faccio un esempio. Qui in Italia, quante cose noi perdiamo per mancanza di informazione? Quante cose? Perdiamo tempo, perdiamo soldi, a volte per mancanza di informazione. Se fossimo informati, allora non perdevamo tempo e neanche soldi. E quante volte stiamo nella miseria perché siamo nella ignoranza. Non andiamo a vedere quali sono i nostri diritti. E molte volte è successo qualche tempo fa con una persona della chiesa. Lei aveva un diritto di abbassare una tassa per la sua casa e lei non sapeva, stava pagando la tassa altissima. E una persona è arrivata da lei e ha detto: guarda, lei non deve pagare questo. E vedi come la miseria ci prende, e prende i paesi anche che sono più ignoranti, sono i paesi più miseri, perché la ignoranza fa questo. Terzo, la ignoranza produce immaturità. Quando una persona non conosce la parola di Dio e le leggi spirituali, sarà una persona immatura nella Chiesa, sarà un eterno Peter Pan. Peter Pan? Un eterno Peter Pan. No? Peter Pan non vuole crescere. Non vuole crescere. Vuole stare sempre bambino. Quindi la immaturità è generata per l'ignoranza. Quando noi non conosciamo la parola di Dio, noi produciamo manipolazione, miseria, immaturità. Quanti di noi, io mi ricordo quando una persona è arrivata in chiesa, lei non sapeva che poteva pregare con autorità per la vita del suo figlio. E quando lei ha scoperto questo, è andata nel mondo spirituale e ha detto: Signore, io prendo la guarigione del mio figlio nel nome di Gesù Cristo. Quanti di noi non prendiamo questa autorità? Stiamo lasciando il nemico giocare con la nostra vita e siamo proprio bambole nella mano di Satana. Manipolazione, miseria, immaturità. Questo sarà quello che la ignoranza genera nella nostra vita. Quali sono le due, il tipo di ignoranza nella nostra vita che è un ostacolo per noi o per la Chiesa? Prima è la mancanza di conoscenza di chi noi siamo in Cristo Gesù. Chi sei in Cristo Gesù? Chi sei in Cristo Gesù? Molti di noi non abbiamo un'identità. Noi siamo, faccio parte della Chiesa, ma io non mi conosco, non so chi sono nel corpo di Cristo. La seconda è la mancanza di conoscenza della parola di Dio, della verità. La verità non fa parte della mia vita. E allora, qual è il terzo elemento dell'armatura? La cintura della
verità. Se io non ho la cintura della verità, che cosa succederà? I miei pantaloni cadranno e allora si vedrà la nudità e io starò con vergogna, perché e allora perco l'autorità. Quindi se io non conosco la parola di Dio come devo, certamente sarò sempre davanti alle persone con vergogna, perché non conosco la scrittura. Un'altra cosa è le tenebre che abbiamo visto oggi. Scoprire le tenebre. Il nemico lavora con ciò che è nascosto. Io conosco una persona che lui ha pregato durante 3 anni per una cosa, ma lui teneva qualcosa molto, molto serio nella sua vita nascosto. E fino a che lui non ha confessato, il nemico lavorava nella sua vita. Il nemico lavorava. Amato, un pastore una volta ha detto in un seminario di pastori, lui ha detto: non desideri crescere tanto e arrivare là davanti e il nemico, come se il nemico avrà qualcosa sempre sotto il tappeto, per dopo dire: tu hai nascosto qualcosa sotto il tappeto. Quindi nessuno riesce a lavorare così, nessuno è tranquillo se ha qualcosa sotto il tappeto. Io so a volte che, amati, non è facile parlare la verità, non è facile confessare i nostri peccati, ma il nemico lavora con ciò che è nascosto. Quali sono le cose che ancora sono nascoste nella nostra vita? Gesù Cristo ha detto: io sono la luce. Amen? In Giovanni capitolo 12, versetto 45, Giovanni 12, 45, dice: Gesù ad alta voce esclamò: chi crede in me, crede non in me, ma in colui che mi ha mandato. Chi vede in me, vede colui che mi ha mandato. Io sono venuto come luce nel mondo, affinché chiunque creda in me non rimanga nelle tenebre. Il Signore sta dicendo: io sono venuto per essere luce nella tua vita. E quando Gesù dice che Lui è luce nella nostra vita, amato, quando esiste tenebre nella nostra vita, quando Gesù, più ci avviciniamo del Signore, più la luce rimane ancora più chiara e noi iniziamo a vedere i nostri difetti. Hai già visto, ero a Napoli giovedì, e questo pantalone era mau, come si dice, io avevo messo tutto dentro della valigia così, e allora si vedeva tutti, sai, le pieghe. E io ho detto: no, ma non c'è problema, nessuno vede, è nero. Esco così, c'era la luce. Ho detto: Signore, ho detto, no, devo cambiare. In quel momento la luce mi ha fatto capire che i miei pantaloni non andavano. Più ci avviciniamo della luce, più il Signore dirà: metti a posto la tua vita, metti a posto quelle pieghe che nelle tenebre, quando sei solo, tu pensi di nascondere, ma quando tu vieni nella mia presenza, tu vedi le pieghe. È inutile. Quante volte, amato, noi possiamo pensare di nascondere come questo Signore sta nascondendo? Ma quando noi arriviamo davanti alla luce, non esiste cose che è nascoste. E Gesù oggi, se noi vogliamo vincere questa battaglia spirituale, il Signore dice: togli di sotto del tappeto quello che è nascosto. Togli di sotto del tappeto. Fa male, perché la verità fa sempre male. Fa sempre male, ma la Bibbia dice che libera.
libera. La verità fa male, ma libera. Libera. Non è facile parlare la verità. Mette la luce. Quasi tutte le intenzioni del nemico iniziano con l'inganno dicendo: nascondi il tuo peccato. Il regno delle tenebre è costituito di bugie, menzogne. Il regno delle tenebre è costituito di bugie e menzogne. La parola dice che il nemico è il padre della menzogna. Quindi ogni cosa che noi mettiamo sotto il tappeto. Hai già visto quegli scarafaggi? Quelli piccolini? Nella casa di via Freius avevamo nella nostra casa. Quanti? Perché sotto la nostra casa c'era una panetteria, una pizzeria, e dice che loro, questi scarafaggi piccolini, piacciono il grano. E quindi nella nostra casa facevano sempre quella pulizia lì, ma sempre c'era. E io mi ricordo che quando accendeva la luce, scappavano. È vero o no? Sembra che non c'è più nessuna. È la stessa cosa nel mondo spirituale. Quando il Signore mette la luce, sembra che il nostro peccato si nasconde. E dici: dov'è? Nessuno vede. La seconda cosa che succede quando io nascondo il mio peccato, mio peccato cresce nelle tenebre. Vedi quella immondizia lì? Più nascondiamo il nostro peccato, più lui diventa grande e grande. E la Bibbia dice che a volte noi dobbiamo mandare l'uomo forte via per poter entrare nella casa. Chissà, l'uomo forte nella nostra vita è un peccato nascosto. Io non ho veramente amato questo. Quando Dio mi ha detto: parla con la Chiesa su di queste cose, ero nel treno e stavo scrivendo. Ho detto a Jennifer, guarda, mi metto qui a scrivere. Ero nel treno e Dio mi parlava e mi diceva: parli con la Chiesa. E se Dio parla è perché Lui vuole dare liberazione per la sua Chiesa. Quante volte, magari tu mi guardi e dici: pastore, quante volte ho dovuto mettere il mio peccato davanti alla luce? Quante volte? Perché se no non potevo essere libera. Sarà che il nostro peccato non sta crescendo? Invece di diminuire, cresce. Terzo, la mia vita rimane senza direzione nelle tenebre. Andiamo in Isaia e tu capirai quello che sto dicendo. Isaia 59. Vede che cosa succede nella nostra vita quando camminiamo nelle tenebre. Dice: per questo il diritto si è allontanato da noi e non ci raggiunge la giustizia. Speravamo la luce, ed ecco le tenebre, lo splendore, ma dobbiamo camminare nel buio. Tastiamo come ciechi alla parete, come privi di occhi, camminiamo a tastoni, inciampiamo a mezzogiorno come al crepuscolo. Tra i vivi, i vegeti, siamo come i morti. Quando noi camminiamo nelle tenebre, noi non sappiamo dove andare. E allora non riusciamo ad avere una meta nella nostra vita. Dobbiamo camminare un passo alla volta.
E questo non è quello che Dio vuole per la nostra vita. Gesù Cristo è venuto come luce per darvi una nuova via, per darvi una nuova strada, per darvi novità di vita. Gesù non vuole che noi andiamo come ciechi in questa terra. Lui vuole che noi abbiamo una visione chiara di quello che Lui vuole per noi. Ma molti di noi stiamo come ciechi, camminiamo un passo alla volta, non perché siamo ancora bambini, perché un bambino ancora può camminare così. Un neonato che ha conosciuto Gesù, chissà da qualche mese, ancora deve camminare un passo alla volta. Ma noi, amati, noi che conosciamo il Signore da anni, il Signore dice: io non ti permetto di camminare un passo alla volta, tu devi correre, io non ti permetto di dare un passo alla volta, no, tu devi iniziare a correre, perché il tempo è molto poco. E questa è la verità. E a volte ci comportiamo come bambini, abbiamo paura di camminare perché siamo senza direzione. Molte volte siamo nelle tenebre. In Proverbi 28:3 dice: chi nasconde le proprie colpe non avrà successo, chi li confessa e cessa di farli troverà indulgenza. Non avrà successo chi nasconde le sue colpe, chi nasconde il suo peccato. Ma la Bibbia dice: vuole prosperare, confessa il tuo peccato, confessa il tuo peccato e tu prospererai, Amato, la Chiesa oggi, noi possiamo, a volte cambiamo il nome dei nostri peccati, questa è la verità, perché uno pecca per una cosa, un altro pecca per un'altra. Ma se la Chiesa decide di camminare nella santità, nella santificazione, decide di dire: Signore, il peccato deve essere un incidente nella mia vita, io sono sicuro che Dio farà prosperare la sua Chiesa, sono sicura. E a volte perché non succede? Ci ricordi quando Dio ha detto a Giosuè: non prendete niente di quella città, andate, dovete combattere, ma non prendete niente. Ma che cosa hai fatto là? Non mi ricordo il nome. Achan, hai messo, no, il mantello e la barra, no, di oro sotto la tenda, e per questo sono morti soldati, perché uno che conosceva già l'ordine hai messo sotto la tenda. A volte le nostre famiglie stanno morendo, a volte il nostro matrimonio sta andando in rovina perché manca, amato, a volte confessione. Io sto dicendo di cose che lo Spirito Santo sta ministrando. Sono andata a Napoli, ho visto tante storie, ho visto tanta gente. Una persona mi ha detto: pastore, mio marito mi ha lasciato, ma in verità sono sempre stata io che ho fatto tutto, nel senso, sono io che lo opprimevo, sono io che non lasciavo lui avere il cellulare, sono io perché io sapevo di un tradimento suo e quindi ho detto: durante 5 anni tu non avrai il cellulare. Io lo opprimevo fino a che un giorno io ho saputo che lui stava avendo un caso omosessuale. E lei ha detto: e allora l'ho fatto girare in tutte le sue amicizie e la sua famiglia che lui era il cattivo perché stava avendo un caso omosessuale. Ma lei non ha raccontato quello che faceva col marito. Lei non ha raccontato che ogni giorno quando lui si alzava, lei ricordava lui dicendo: ci ricordi che mi hai tradita? Chi può vivere con una persona così? Nessuno. Quindi questa donna piangeva, diceva: io voglio il mio marito di nuovo, voglio il mio marito a casa. Ma adesso sarà più duro, sarà più costoso, perché il marito dice: va bene, io non voglio più questa vita, però se una volta ho fatto, adesso tu mi dici che vuole, perché lei non conosceva Gesù, ha conosciuto il Signore da un mese, se tu mi dici che mi perdona, sarà che è vero?
durante tanti anni hai mi ha messo in faccia. Sarà che questo Gesù ti aiuterà a perdonare? Vede, amato, come è difficile a volte parlare la verità, ma la verità certamente libererà quella ragazza. Nella fine di quei 3 giorni, lei ha confessato tutti i giorni, lei andava da me e parlava qualcosa. Nella fine dei 3 giorni, lei ha detto: pastore, mi sento libera, perché io non avevo mai parlato a nessuno di tutte queste cose. Satana non ha più i suoi peccati sotto il tappeto. Allora lei è libera. Lei è libera. Chi nasconde le proprie colpe non avrà successo. Chi le confessa e cessa di farle troverà indulgenza. Usiamo l'autorità. Ci sono alcune cose da considerare. L'autorità del credente è una scelta di Dio e non un successo umano. Non è che io ho vinto, sono buono, ho l'autorità. È un successo, no? No. Non otteniamo autorità perché siamo buoni. Essa non si ottiene con meriti personali, ma è data da Dio. Terzo, l'uomo non ha autorità in sé. La nostra autorità funziona quando noi siamo soggetti all'autorità di Gesù Cristo. L'obbedienza vale più del servizio. Non basta avere, no, io ho l'autorità. Noi dobbiamo utilizzare. Cristo ci ha chiamato a rappresentare la sua autorità e non a sostituirla. Molte volte noi vogliamo essere noi l'autorità. E noi vogliamo che Satana ci guardi e veda noi. E lui non vede mai noi. Perché se lui vede noi, lui dirà: cosa? Tu vuoi che io vado via? E la tua vita? È per questo che quando noi usiamo l'autorità di Cristo, allora non è più la mia autorità, è l'autorità in Gesù, nel nome di Gesù. Non è nel nome di Simone, non è nel nome di Esther, non è nel nome di pastore, è nel nome di Gesù. E allora i demoni devono andarsene. I demoni devono andarsene nel nome di Gesù Cristo. L'autorità del regno deve essere accompagnata da alcune caratteristiche, senza le quali non ci si può autorizzare autorità delegata del Signore. Ci sono alcune cose che devono esserci nella nostra vita affinché possiamo usare questa autorità. A volte noi vogliamo e diciamo al nemico: esci dalla mia casa, e tu senti che ancora lui è lì. Esci dal mio pensiero, esci non vieni a disturbarmi, e tu senti che lui è ancora lì. E allora perché? Se nel nome di Gesù. Perché ci sono alcune caratteristiche che vengono accompagnate con l'autorità. Autorità da sola non è che non è niente, ma deve essere accompagnata. Amen? Qual è? Prima, l'autorità del regno di Dio si manifesta al mondo con tutta la sua potenza e unzioni quando in esso c'è unità. In Salmo 133 non esiste una chiesa che ha autorità se non c'è unità. In Salmo 133 dice: ecco quanto è buono e quanto è piacevole che i fratelli vivono insieme. È come l'olio profumato che sparso sul capo scende sulla barba d'Aarone, che scende fino all'oro dei suoi vestiti. È come la rugiada dell'Hermon che scende sui monti di Sion. Là infatti il Signore ha ordinato che sia la benedizione, la vita in eterno. Se non c'è questa unità, e noi a volte abbiamo una definizione molto sbagliata di unità. Per noi l'unità a volte è mangiare insieme. Questo è il livello più basso di unità. Questo è gruppo, questa è comunità, questo è un gruppo, non un circolo, ma unità è nello spirito. Nello spirito.
Quante volte a casa tua viene in mente una persona affinché tu devi pregare? Quante volte tu senti di pregare per una persona? Se non viene, ma tu sei nei guai. Allora inizia a metterci in connessione con la Chiesa di Cristo. Inizia a mettersi in connessione, perché a volte la unica immagine che viene alla nostra mente è di noi stessi. Prego per me, intercedo per me, prego per la mia famiglia. Non viene mai nessuno per pregare. Io non dico di chiamare una persona, perché a volte noi diciamo no, devo pregare. No! La nostra intercessione è quando magari un giorno di sera viene una persona nella tua mente, una immagine nella tua mente di una persona della Chiesa, e magari tu dici no, forse ha un mal di pancia, ho mangiato troppo. Magari vedi quel fratello più ciuccione, no? Dice, non è questo. Dio vuole che tu interceda per quella persona. A volte noi vogliamo interpretazioni soprannaturali dei nostri sogni, e noi vogliamo, perché questo? Basta di chiedere perché, inizia a pregare. Inizia a pregare. Se Dio ci ha fatto vedere quella persona, inizia a pregare e dici, Signore, io non so quello che sta succedendo, ma io prego per questa persona nel nome di Gesù Cristo, copro la sua vita nel nome di Gesù. È questo che succede. Oggi qui abbiamo avuto un culto, come è stato difficile entrare nella presenza di Dio. Ma 6 mesi fa ho chiesto, quanti di voi avete pregato per il culto? Oggi non chiedo neanche, perché ho la sensazione di avere un'altra delusione. Connessione nello spirito. Connessione nello spirito. Io so che voi avete uscito al mattino per lavorare, quante volte avete passato per problemi nel lavoro, io so di questo. Però amato, se noi non preghiamo tra di noi, io non sto dicendo di stare lì, no, 3 ore di preghiera, no, nello spirito. Mentre stai cucinando, stai pregando, dici, Signore benedice quella persona. Nello spirito. Signore benedice il culto di oggi. E a volte noi arriviamo in chiesa, amato, la nostra preoccupazione è tutta un'altra. Io credo che se non esiste unità, non avrà autorità. Vogliamo una chiesa che abbia autorità? Dobbiamo avere unità. Secondo, l'autorità del regno viene sempre accompagnata a sua volta da una totale sottomissione a Dio e alla sua parola. In Romani capitolo 13, versetto 1. Io posso dire che ho l'autorità, ma se io non mi sottometto alla parola di Dio, io posso soltanto dire che ho l'autorità. Ma in verità, la mia autorità non viene secondo la conoscenza della parola di Dio. Terzo, l'autorità del regno viene sempre accompagnata da una profonda e intima comunione con l'autorità superiore del regno. Io ho una comunione con Dio. Penso in Dio. La mia vita è pensare in Dio. Cioè, io quando ho problemi o quando ho la gioia, io ringrazio a Dio. Se io sono triste, io parlo con Dio. La mia totale comunione. A volte noi abbiamo più comunione con il Facebook che con Dio. È vero o no? A volte abbiamo più comunione col Facebook. Credo che addirittura le chiese oggi devono fare Santa Cena davanti al Facebook. Siamo in una comunità, corpo di Cristo. Io non sono contro queste cose, amen per questo. Ieri all'1:30 stavo facendo guarigione interiore tramite Facebook, parlando con una persona e dicendo tu devi vincere, amen per questo. Però qual è il mio collegamento con Dio? Quarto e ultimo, l'autorità di regno viene sempre accompagnata dalla fedeltà. Dalla fedeltà. Noi abbiamo autorità delegata del regno, amen? Del regno di Dio.
Una persona che usa la sua autorità per innalzarsi, la sua autorità non sarà mai già. Io non uso la mia autorità che ho in Cristo Gesù per innalzare la mia vita. Io devo usare l'autorità che ho per innalzare il nome di Gesù Cristo, affinché Lui sia esaltato. La vera autorità di Dio si vede quando la gente dice: gloria sia data a Dio. Onorato sia onorato sia il Signore. E allora dimostro che l'autorità che ho è veramente data da Dio. Per finire, quando si parla di fedeltà, il pensiero va spesso a una figura di un giovane, il giovane Timoteo, un giovane pastore della chiesa di Efeso, e che l'Apostolo Paolo ha detto che la tua fedeltà possa essere conosciuta da tutti, che la nostra fedeltà, amato, tanto alla parola di Dio, a un'autorità delegata e all'autorità di Dio possa essere conosciuta da tutti. Tu non devi fare mai quello che Dio non ci ha detto di fare. Ma una cosa che voglio proprio lasciare questa sera, che credo che è una delle cose che Dio ha parlato tanto, anche se io pensavo che era di più con autorità, è di chiedere allo Spirito Santo, come se Lui avesse una luce vieni qua, dai. Vede la luce? A volte noi non vediamo. Lei non vede, lei non sa dove. E a volte lo Spirito Santo deve fare questo, no? Deve illuminare qualche parte della nostra vita e dire: è qui che è nascosto, o è qui. Sarà che lo Spirito Santo oggi non sta facendo questo con qualcuno? Hai già visto quando succede questo? Hai già stato a casa tua e una volta è successo questo con te? È già successo con questo laser? Cosa tu pensavi? Che qualcuno ti sparava. Una volta ero a casa e ho visto questa luce nera. Ci spaventa, perché siamo messi alla luce. Dio non invergogna nessuno, ma Dio vuole che oggi noi possiamo dire: Signore, io non so quale area della mia vita è nascosta. A volte sono i pensieri che vengono. Una delle battaglie più grandi dell'uomo sono i pensieri. Sono i pensieri. E a volte noi non vogliamo che il nemico, che lo Spirito Santo ci illumini. Dio vuole oggi mettere alla luce i nostri pensieri. Dio vuole mettere alla luce il nostro cuore. Dio vuole mettere alla luce le nostre mani. Dio vuole mettere alla luce i nostri occhi. Dio vuole mettere alla luce la nostra bocca. Dio sta dicendo: i miei occhi sono su di voi. E Dio ha bisogno che tu sia sincero con Lui. Voglio che tu chiudi i tuoi occhi in questo momento. Chiudi i tuoi occhi in questo momento.
Dio non vuole. Io aspettavo oggi, dicevo: Signore, tu parlerai di autorità, la Chiesa prenderà autorità, ma niente è come vogliamo. Oggi quello che il Signore vuole fare è mettere alla luce quelle cose che sono nascoste. E tu devi pensare che magari sono cose che tu non hai mai confessato. A volte sono 20 anni di credenti, 10 anni di credenti, e il nemico è sempre lì, col peccato sotto il tappeto. A volte tu chiedi: perché le cose non succedono? Il Signore sta dicendo: io voglio soltanto che tu mi parli. Io voglio che tu mi racconti. Non voglio più bugie, non voglio più menzogna. Tu non fai parte più delle tenebre, tu fai parte della luce. Ha una battaglia per la tua vita. Il nemico vuole la tua vita, vuole la tua anima. Il nemico vuole ingannarti. Il nemico vuole che tu nasconda questo peccato affinché portarti nella manipolazione, nella miseria, nella immaturità. Ma nel nome di Gesù Cristo, il Signore oggi, attraverso l'azione dello Spirito Santo, ci farà vedere quali sono le aree della tua vita che deve essere messa alla luce. E tu devi dire: Signore, ecco. E se è possibile di andare a parlare con una persona, di parlare con il tuo leader, di confessare i tuoi peccati, di non lasciare che il nemico prenda sempre un'arma contro di te, dicendo e ti facendo ricatto, dicendo: io ho qualcosa contro di te. Nel nome di Gesù Cristo, ogni opera del maligno, di manipolazione, sia oggi distrutta nell'autorità che è nel nome di Gesù. Signore, io dichiaro sulla Chiesa, io dichiaro sulla Chiesa, Signore, Padre, nel nome di Gesù Cristo, liberazione, liberazione, liberazione. Il tuo popolo è libero, il tuo popolo è libero, il tuo popolo è libero. E nel nome di Gesù Cristo, Signore, è come se oggi ha una grande luce, Signore, attraverso lo Spirito Santo puntato su di noi, puntato su di noi. E noi, Signore, vogliamo dire: noi non abbiamo vergogna. Signore, ecco i miei peccati, quello che io ritengo che sia nascosto, ma di te io non riesco a nascondere, Signore. Padre, io voglio confessare oggi il mio peccato, io voglio confessare le mie mancanze, Signore, i miei seri che non riesco a vincere, Signore, Signore, emozioni, quei desideri del mio cuore che non riesco. Dice al Signore, parla col Signore in questo momento, dice: Signore, guarda la mia vita, faccia come il salmista dicendo: Signore, veda se ha qualcosa in me che non va, veda se ha qualcosa in me che non va. Io voglio mettere alla luce oggi nel nome di Gesù Cristo, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù Cristo. Signore, quando la Chiesa farà questo, avrà autorità per guardare, per combattere. Signore, togli la tua Chiesa dalla condizione di schiavi dell'autorità che è nel nome di Gesù Cristo. Signore, ogni cosa che il nemico sta usando per trattenere la tua Chiesa, noi decretiamo distrutta nell'autorità che è nel nome di Gesù Cristo. Si alza in piedi in questo momento, alziamo in piedi.
in questo momento e dichiara sulla tua vita e dice: nel nome di Gesù Cristo, che sia distrutta ogni azione del nemico contro la mia vita, ogni azione di manipolazione, ogni azione di miseria contro la mia vita, nell'autorità che nel nome di Gesù Cristo io decreto libertà nel nome di Gesù Cristo, nel nome di Gesù Cristo, nel nome di Gesù. Signore, molte persone usciranno di qua oggi, a volte Signore, con disagio dentro di loro, ma questo Signore sarà affinché siano guariti, affinché siano liberi nel nome di Gesù Cristo. Padre, noi rifiutiamo ogni azione di manipolazione del nemico nell'autorità che nel nome di Gesù, e decretiamo sulla tua Chiesa, e decretiamo libertà e autorità per agire nelle regioni celesti nel nome di Gesù Cristo. Alza la tua mano e dici: io sono libero. A volte tu sai che tu stai facendo per fede, perché tu hai ancora cose da parlare, magari stai facendo per fede, ma non lasciare che il nemico rubi questa parola nella tua vita. Questa parola è rema per te, è viva. È rema, è viva. E quando la parola è viva, ma tu vieni e sradica ogni cosa nel nome di Gesù. Questa parola è entrata dentro di te e durante ancora questi giorni sarà questa parola a produrre frutti nel nome di Gesù Cristo. Io voglio vedere libero, totalmente libero per poter adorare il Signore. Amen. Nel nome di Gesù Cristo. Applaudiamo a Lui.